Una lezione Quella che di notte stabilisce il prezzo alla tua gioia Me ne vado No, aspetta, Deandre, aspetta, facci spiegare Deandre, l'artista tu sei Che poi, ti stiamo chiedendo solo una ritoccatina Qua nessuno vuole limitare la tua libertà A me pare proprio di sì, invece Vieni, via, via, andiamo Fabrizio Si può sapere cosa c'è che non va Non va che devo sempre fare quello che volete voi La prossima volta a quest'ora non rientri Perché dietro quegli occhi batte un cuore di neve Un capolavoro Con la musica puoi spiegare che cosa è la bellezza Dobbiamo provarci, a me Perché sei anarchico Darsi delle regole prima che te le diano gli altri Con chi sei stato? Ma che cos'è? Un interrogatorio? Cazzo, Deandre, cazzo! Deandre, che ne diresti di parlare di affari? Vogliamo fare un disco? E se io non avessi più niente da dire? Questa di Marinella è la storia dei Hai dato una seconda vita a quella ragazza abbazzata E scivolò nel fiume a primavera Fabrizio e ancora non l'ho capito che cosa siamo le due Sei un geni, è ora del grande pubblico Scrivi e canta la tua musica Se è questo che vuoi veramente Fabrizio e ancora non l'ho capito che cosa è la mia La chiamavano bocca di rosa Metteva l'amore, metteva l'amore La chiamavano bocca di rosa Metteva l'amore sopra ogni cosa La chiamavano bocca di rosa Grazie a tutti.